Poesie d'amore di autori vari, da Verlaine a Baudelaire, da Rimbaud alla Martin, voce Franco Bignotto. Parlami, mi prende tanto la tua voce. Ogni parola che ti sale alle labbra è per me un'eco melodiosa. E se la voce mi muore nell'orecchio, l'anima mia ne risuona e si desta come un tempio alla voce degli dèi. Un fiato, una parola, poi il silenzio. Basta. La mia anima sa anticipare delle parole il senso sospeso e comprenderla la tua voce fuggitiva come il verde adiacente alla riva sa comprendere il mormorio dei flutti. Un suono che ti venga alla bocca, un lamento, l'accenno di un sorriso. Tutto il mio cuore capisce senza sforzo. Così, se passa attraverso una lira, anche il soffio dello zefiro diventa uno straordinario accordo. Così, se passa attraverso un'espekte. Il sì, sewachè non è un'espekte. È un'espekte.